La pietra lavica degli edifici e il verde dei vigneti si alternano, creando un'atmosfera che racchiude l'essenza etnea, i suoi colori, le sue forme. Santa Venerina. Le attività legate alla produzione e lavorazione dell'alcol a Santa Venerina cominciarono a sorgere nella metà dell'Ottocento. Le industrie trovarono collocazione ideale quasi tutte sulla sinistra del torrente Fago, nella periferia settentrionale della città, ai lati della Via Tre Punti, presto ribattezzata Via Stabilimenti per la presenza di ciminiere e opifici. Le distillerie costituivano un'importante risorsa economica per il territorio, impiegando centinaia di persone. Attualmente i liquorifici rimasti attivi a Santa Venerina sono tre. Di questi solo uno continua a praticare il processo di distillazione dell'alcol. Tutte queste realtà, però, sono state in grado di riconquistare una significativa fetta di mercato, creando nuove linee di prodotti. Queste imprese, ereditate di padre in figlio, che hanno alternato fasi di grande sviluppo economico a momenti di declino, continuano ancora oggi a portare avanti nel mondo la tradizione e il nome di Santa Venerina. Grazie per la visione!